Allora, le cose sono due O il pelato muore O se no, grazie ai suoi riflessi felini Riesce a spuntarla Volete scoprire se l'ha fatto? Guardate i video fino in fondo Sei venuto fin qua Tu sei venuto fin qua Per vedervi in circolaiera Ah dai, attacco informatico San Petrograd La storia La scienza è attacco Bomba Siamo qui per distruggere il centro dati nemico Usate le MB Smapparata Eh, no scusate Kratos, facciamo dopo quella roba lì su sta mappa Mappa di quella cosa Poi si possono ricurare eh Max Sì, sì Ah, ok Può fanno andare a correre così Poi in un'altra finestra Max Sì, sì Eccomi, sono entrato Entro questa roba Ho armato le MP, difendetelo Andiamo, andiamo, andiamo Sono con te Qualcuno è morto in mare In bagno? In bagno? In bagno? Che cazzo va? Ah, di qua Ok C'è fumo 2 Cazzo Ah, ok Basta Finita Che cazzo Minchia Cazzo Cattiveria Scrotto Mamma mia Scrotto si irritato Maglio anch'io la 503 Mh Mh Invece no Attacchi Eh, ragazzi Non hai cerca di distruggere Mi tocca informatico Quindi In base a dove ci dice Poi di andare Usa una Claymore Ua via le aereo Ah, è laggi in fondo Kratos, come prima Sono con te Attento Kratos La finestra Sono con te Non ho piccato Affanculo Un colpo mi ha dato Sulla destra C'è la bomba Sulla sinistra Sto rianimando? Sì, sì Sto Sto venendo duro Vai E' per Lo giuro Che cazzo Figlio di No, da dove? No Eh, deve essere dritto Finita di fronte Un Vito Un Vito L'alleato Fornisce assistenza Cambiato Un Vito Non c'è più Sotto Cazzo Era sotto Sto sistemando tutto Tranquilo All'entrata All'entrata Destra Hai colpito Di sotto era Perché vai a rianimare il compagno No, le ne mando tutti Eh sì A me mi ha sparato qui Ma dalle salsicce Lì Occhio Adesso rianima il compagno Prendo max Oh, spettacolo Io sono giù dalla finestra Giù da qui Grazie Se qualcuno vuole Rianimarmi Giù dalla finestra Che vuol dire Giù? Dai, sono schiantato Ah, giù Ma no E ti guardi Devo capire come si esce dalla casa Continua a finire nel bambino Eh, tanto Non c'è una bambina Il tempo stringe, dai Eh, ho scapito Il tempo stringe No, col pompa What? Aspetta che scendo No, mentre te sono tutti lì Ah, ma il dito C'è nessuno mi ha curato Ma sono in tre Tutti, dove sono morto io Occhio che stava venendo da dietro Max, arriva qui Alla tua destra Sono in tre Merda Dietro, dietro, dietro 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 Ah Avanti con il prossimo Sento te tra lì Guarda Ah, ho visto Ehi capretti Come fanno mio Molino Cisina è finale Spettacolo Cazzo, rasta Se non mi arrivo Mancava una chida All'elicottero Vado di Dragunov Vediamo se riesco Eh, cazzo vado Sì Non è una che sta per passare Preso Sarola Oh, sono rimasti solo in due Tipo, copermi a destra Sono con te Passato in mezzo alle cose Hai il tram? Preso Ok Mi ha preso A destra del tram Tipo, ci sei lì a destra del tram? Spottito, l'ho preso Ok Eh, dove sono io E' a destra, sbuffa Sono urano Buono Oh, lì Bene così Sotto con il prossimo round Spettacolo Mi sono miso e cresciuto il gioco di nuovo Minchia Sotto possibile Tirare scemo, veramente Cato, questo sono 11 kg Vabbè Lui vuole sempre fare il figo Muoversi, prendete il dispositivo Ok Sono con te Sono con te Qua non passa più nessuno, raga Hanno capito che se passano muoiono Porca troia Occhio della finestra di fronte Che paura Mi sono Bella mia pisetta Madonna Madonna Pinesa Bastardo Come fa? Bella pure ammazzata Fottuto Veterano di merda Madonna Madonna Dispositivo preso Grosso Oddio Bello Pietro Poi Da dove? Sto andando sulle cose informatiche Arras Tu va sul punto Bello Mamma mia Eccomi Però Ero un attimo uscito dalla Dalla fase concentrazione Minchia La macchina mi dava fastidio Ho visto Scrotox Mi sa che fra un po' arrivo Uh, c'ho il VTOL ragazzi Mi sa Aia, aia Vai, vai, vai Quindi aspettate Ci sono Muoversi, prendete il dispositivo VTOL di nuovo 3 2 1 Un VTOL alleato Fornisce assistenza Approvvigionamento Alleato In arrivo Cia Non mi fiega tanto Del bombardamento Dai Da sotto Occhio Tanto Fin Dopo Nicchia Mamma mia Non l'ho vista Cazzo No Finestra Sfigato Anima Ci sono Grazie Max Eh E salite qui a sinistra Mi hanno animato anche no A te Ci sono Ok Spettacolo Sono anch'io Amici Ok buono Non è fermo No quindi sinistra sinistra Max dietro di te Dietro di me Sotto Entra nel negozio di salsiccia Ah ok Negozio di salsiccia Ok bravo Ce l'hai lì Cazzo Surprise Surprise mother fucker Are you sure about that Spettacolo Va a fare il fonzi Ma non sapeva che fonzi era degli stronzi Sfigato Sì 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 Sì